C'è un altro sopra. Ah, sì, cavolo. Si beccano tutti e due. Sì. Bello, come l'altra volta. Ah. Sembra abbastanza distante l'uno dall'altro. Se ne conne più alto, più basso. Allora, c'è il radar. Ah, è sempre il radar? L'altro, è un altro, no. Però l'altro c'è una costa non fa quella. E di quale costa bisogna? Ah, è sempre il radar. D'acqua... E di quale è un altro, no. È un altro... C'è una costa...